Al festival della canzone di Aletale Ligure di San Giorgio sono state 19 le canzoni presentate. Ci sono state le novità, i complessi da oltre provincia, le certezze e anche un po' di nostalgia. Il passato che notte, come ritorna in mente, gli anni da me è vita, da non vorrei scordare. La giuria, dopo un'attenta analisi, ha proclamato vincitrice la canzone rap Chinocianza e Nutetta, cantata da Marco Carbone. Per quanto riguarda i gruppi, hanno vinto i Macadam con il pezzo Ubarban. Il premio Elmo Bazzano è stato assegnato a Umè Curso, cantata da Angelo Arrigoli. Durante la manifestazione, il premio teatrale Ligure è stato assegnato a Gianni Wei, storica figura del teatro savonese. Una manifestazione improntata sulla continuità e sull'eredità del suo grande ideatore Elmo Bazzano, che ha trovato nella di lui figlia Silvia la degna nuova regina della manifestazione. La canzone Ligure, proprio in questa manifestazione, fa vedere come non è mai morta, anzi è sempre più viva.